Mentre l'Istat certifica la perdita di quasi un milione di posti di lavoro in Italia nell'ultimo anno, il tasso di povertà aumenta, le nascite sono al minimo storico. In attesa di riforme nella scuola, nella sanità, nella ricerca e nel mondo del lavoro, il Parlamento pone come priorità il disegno di legge ZAN contro l'omofobia. Il disegno di legge chiede di integrare alcuni articoli del Codice Penale indicando la punibilità con la reclusione da sei mesi a quattro anni per chi istiga a commettere o commette atti di discriminazione per motivi fondati sul sesso, sul genere, sull'orientamento sessuale o sull'identità di genere. Anche se il Codice Penale parla chiaro, sia per quanto riguarda la previsione di punizioni da percosse e lesioni, ma anche quanto a circostanze aggravanti, le leggi ci sono già e difendono ognuno di noi da ogni forma di violenza e discriminazione. Malgrado questo, sono in molti a chiedere una legge ad hoc. Ma c'è il rischio che la legge diventi uno strumento repressivo di liberi convincimenti in materia di matrimonio e sessualità. E dunque un sacerdote in un'omelia o chiunque esprima dialticamente le proprie idee contrarie alla galassia LGBT può essere tacciato di omofobia. Ieri il presidente della Commissione Giustizia di Palazzo Madama, il leghista Andrea Ostellari, ha riunito l'ufficio di presidenza per stilare il programma dei lavori. E mentre Cinque Stelle, PD, Italia dei Valori e l'EU hanno chiesto di calendarizzare il disegno di legge contro l'omofobia, lo stesso Ostellari ha rinviato la ripartenza dell'iter del provvedimento, proponendo di abbinare al disegno di legge Zan altri quattro testi depositati in Commissione sullo stesso argomento, chiedendo al presidente del Senato, Elisabetta Casellati, di esprimersi sulla questione. A spingere sull'approvazione definitiva del provvedimento sono dunque PD, Movimento Cinque Stelle, l'EU e anche Italia dei Valori. La Lega invece ritiene un'eventuale legge lesiva della libertà di pensiero. Sulla stessa linea, anche Fratelli d'Italia, la maggioranza di Forza Italia.